Questa è dura. Questa non so se è complicata. Ha visto il pesce cosa vi ha fatto? Un altro po' di pagna. Questa è una colpa. Questa è la colpa. Questa è un po' di pagina. Questa è una colpa. Questa è una colpa. Questa è una colpa. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.